Bene ragazzi si continua, scusate ma l'altra volta mi era finita la memoria della macchina fotografica Allora, e combattiamo col gatto Pillo, va? Visto come sono veloce, bravo Ma come fai a me prendere? Sono più bravo di te Quando sono stupidi, spiegati a te Muoi! Ah, finalmente morto Ce n'hai messo in tempo? Posso lasciarti lì, visto che sei così fuori A ritardali chi si è fatto distrarre da un guabito Ti preferivo quando eri pieno delle tre vite, sai? Oh, ho ricevuto argento, che culo Bene, e abbiamo finito anche questo Bene ragazzi, non ci crederete ma abbiamo finito Ciao ciao